La cantante statunitense ricorda l'anniversario della morte del padre Tirone Pover In occasione del sessantaisimo anniversario della morte di Tirone Pover, la figlia romina ha deciso di ricordarlo non solo recandosi sulla sua tomba, ma anche tramite i social Era il 15 novembre del 1958 quanto il noto attore cinematografico statunitense morì a soli 44 anni Una morte causata da un male che strappò il padre ad una piccola romina Nonostante sia passato così tanto tempo la cantante lo ricorda spesso su Instagram, ma anche nelle interviste televisive In più l'ex moglie di Albano Carrisi gli ha dedicato, anche un libro Cercando mio padre del 1999 Romina Pover e i commoventi post su Instagram dedicati al padre.Nella giornata di giovedì 15 novembre, Romina Pover in compagnia della sorella Taran, e altri amici si sono recati dove riposa il compianto Tirone Una tomba monumentale bianca al centro di un prato verde, e con numerosi fiori sopra alla lapide La cantante ha postato ben due scatti sul suo profilo Instagram, ricordando l'anniversario della morte del padre, e quando gli manca Nella prima foto, l'ex moglie di Albano Carrisi ha scritto questo in lingua inglese Che tradotto in italiano vuol dire? Oggi sono 60 anni da quando il nostro dolce papà ha viaggiato verso il cielo Grazie a tutti quelli che lo ricordano ancora. Mentre nella seconda immagine l'artista americana ha messo la seguente didascalia Istil mis tirone pover virgola, punto ovvero. Mi manca ancora tirone pover. Parole cariche di significato, facendo capire che a Romina pover è mancata tantissimo la figura di un padre Ricordiamo che quando Tirone morì, la cantante aveva solamente 15 anni